Eheh sono PazzoX e oggi finalmente aiuteremo Leonardo DiCaprio Cap-Cap-Caprio A E oggi finalmente aiuteremo Leonardo DiCaprio A raggiungere il suo biglietto Oscar E' l'unico autore, grandissimo autore dove non ha mai ricevuto questo Oscar O l'ha ricevuto? No, credo che non l'abbia ricevuto Ma dobbiamo prenderlo finalmente questo Oscar GH Oh mio Dio Ok, così salta Corri, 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 corri Aspetti, aspetti Dammi l'Oscar Dammi l'Oscar Ho preso l'Obbe Ho preso l'O... Eeeh, vabbè Corri Prendi l'Oscar Impossibile Bonus Game Qual ho governato Che devo fare? Vai nella macchina Speed Race Come Steve Jobs Steve Jobs Ma perché non mi corre più? Ahah, non mi correva più, no No Steve Sei un grande ma devo superarti, mi spiace Ahah, non riuscirò mai Le mie dita stanno morendo Che è successo? Bonus Game C'ho paura Devo arrabbiarmi Mi stai facendo arrabbiare Ah, ok Mi aspettavo tipo Un look A caso Corro, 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 corro No Vai Leonardo DiCaprio Vai Ah Voglio anche uno stesso gioco di me Però che devo andare in bagno Si Eheh Eheh È diventato Mega Man adesso Non riuscirò mai A prendere quelle Devo trovare chi? Non la trovo La devo trovare Via, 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 via Lady Gaga sta arrivando No, no Lady Gaga Vai via È il mio È il mio lo scarpezzo Di me Ah Una porca miseria Vai via Lady Gaga Questo gioco è epico Come fallimento? Cosa dovevo fare? Devo scrivere cosa? Ah, dovevo scrivere la cazzicane Meno male Meno male Ok, ok G, H, G, H Ho ancora tre vite Come? Come ancora fare tre vite? Sto giocando una meraviglia Allora Via Frecetta No, via di qua Frecetta Frecetta Ti odio Oh mio Dio Ci sono Ci sono Vai Leonardo Vai Leonardo Ah Quanti fotografi E soprattutto Quanto è lungo Questo tappeto rosso Ah No, ancora Ancora devo incazzarmi Ah Le dita Fanno male Oh mio Dio Quanti Quanti Ma quello non è la Lady Gaga Corri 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 Ah Adesso è arrivata Lady Gaga No Leonardo Non ce la mangio più con le dita Sta soffrendo Soffro Soffro E lo so E lo so Lo so che tradi Le mie dita soffrono Non ce la mangio più con le dita Magetta Lady Gaga Nooo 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 Non ce la faccio più con le mie dita Fa malissimo Le dita Ma Nooo No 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 È impossibile È impossibile Meno che non faccia così Sono morto No Zero Oscar Ovviamente Guarda dovevo premere Così Gia Mi uccido le dita Ovviamente all'inizio è più facile No ho sbagliato Ho sbagliato Ho sbagliato Lady Gaga va a cagare Via Che mi fa perdere tempo Sono pronto Ok questa è la sfida più difficile Lady Gaga però fottiti Che per colpa tua che perdo Ah Leonardo Resisti Resisti No ce l'avevo fatta Ce l'avevo fatta Ce l'avevo fatta Baffanculo ce l'avevo fatta dai Devo almeno superare il round 6 Andiamo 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 Non vale Fa niente che hai fatto prima di me Ah excellent Scrivo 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 Ho scritto Che succede? Oh mio dio Perché c'è una vita? Non ne avevo due Oh mio dio no Di merito corri verso l'Oscar Ah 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 No No C'è un'altra vita Ah porca Si può Si può Ma non è Vero niente Leonardo corri È impossibile ragazzi È impossibile Dai Zero Oscar Lo so Lo so Bastardi Ah no Non mi dite È impossibile Da fare Chi ci riesce Me lo scrive Nei commenti Perché porca miseria Come fai con due dita Quindi che dire Questo era Leonardo DiCaprio DiCaprio Leonardo DiCaprio Red Carpet Rain Peach Ovvero Un giochino Molto molto Eh Quindi che dire Non fate caso Alla luminosità Di questo Webcam Che non c'è neanche Neanche un po' di sole Quindi che dire Ci vediamo al prossimo video Come sempre Un dolcissimo E carnissimo Prima di assalatarvi Vi dico Mi dispiace Se ci sono a volte Dei video Che escono uno dopo l'altro E poi ce n'è uno Che ci mette tempo Ad arrivare Perché il problema Quello è il tempissimo Che non si riesce A poter avere La possibilità Di registrare In certi giorni Quindi Io cerco sempre Di fare tutto per voi Quindi che dico Quindi che si dice È Un tempo Doccissimo E carnissimo Hehehe A prossimo video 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 A prossimo video